Vai via! Aspettate, devo mettere la categoria. Aspettate, mi sento, ovviamente, il dashboard, che poi voglio fare una cosa, voglio provare a fare una cosa, io ieri ho cambiato il colore del mio nome, vediamo. Ok, scepiola, ok. Perché prima usciva a blu, vabbè. Ragazzi, siamo ritornati su, aspetta, su Immortal Fenyx Rising. Anche se a volte penso di averlo chiamato Immortal Fenyx, no, non penso, no, no, non penso. Eh, vabbè, comunque, siamo tornati. Cerchiamo di finirlo, ovviamente. Anzi, aspettate, ho un'idea. Ok, ho chiuso pure la finestra, almeno così se passa qualcuno non mi sente. Ok, ragazzi, semplice. Dobbiamo terminarlo, dobbiamo terminarlo. Vi dico già che, vabbè, ho tirato dei bestemmioni oggi, no, vabbè, non ho bestemmiato tanto, però. Vabbè, Twitch me lo permette, non ci sono regole che ti impongono di non farlo, anziché ti dicono, guarda, tu non puoi bestemmiare, quindi bestemmio, perché mi fa incazzare. E... Ma aspettate, fatemi vedere una cosa. Non so se voi vedete, però. Ok, non vedete. Ok. Voglio vedere una cosa, perché ho riscattato delle... delle ricompense. Fatemi vedere ricompense. Eh, voglio vedere se me le dà, però. Ok, eccolo. Vabbè. Dice, puoi accedere a questa ricompensa. Vabbè. Ovviamente, la web ritorna. Allora, ragazzi, già vi dico, devo cercare di entrare nel gioco, perché che se non entro nella modalità... Ma no, ragazzi, c'è un moscerino. Io lo ammazzo, il giro. Lo ammazzo e poi mi vado a pulire le mani. Che mi rompe il cazzo. Allora, dove sei? Allora, moscerino, ovunque tu sia, non venire. Ok? Che sarò da ammazzo. Allora, ovviamente, schippo, perché questa parte già l'abbiamo fatta. Ragazzi, vi dico, ovviamente, che... Allora, vi dico già che una volta terminato... Una volta terminata questa parte di gioco, stacco. Quindi, una volta che termino questa parte, io stacco. Ovviamente, bisogna prima terminarla. Ci riusciremo? Ci proviamo. Proviamoci. Giulia che manifesta. Fai bene, Giulia? Manifesta. Ovviamente potrei perdere, perché ovviamente, moscer iniziamo da giocare di nuovo. Eh, vedete? Ok, mi serve un boost. Perfetto. Oh, via! Oh, merda, bene. Ok, ok, ok. 73 va bene. Un po' di colpi, giusto per... Ti fa per te, grazie. Secondo me ci mettiamo comunque un'ora, secondo me. Però, vediamo. No, com'è fatto... Com'è fatto a perdere il boost? Scusa. Non la capirò mai questa cosa. Non so perché ho perso il boost. Boh. Vabbè, con calma. Qui andiamo con calma. I nemici, raga, credo che li ammazzerò, quei nemici lì, perché sennò poi ce li abbiamo dinanzi alle palle. Non mi va. Ma vedete? Perdiamo il boost. Scusa, domani... Vabbè, fa niente, fa niente. Il problema è che perdendo il boost, purtroppo... Purtroppo perdendo il boost, ci mettiamo più tempo per buttarlo giù. Quello è l'unico problema. Ok, abbiamo ripreso. Ok, se non fa più danni... vedete? Vi faccio 100 di danno. Ti prego. se non mi ha questo dovevo fare, perciò ho perso il boost. Questa mossa? Mi sa che è quella delle sfere. Ah no, ok, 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 ok. Prima parte, prima fase. Adalziamo un po' il volume, ok. Devo stare un po' dentro il gioco, perché sennò va male. E' figo però sta parte. Ti è andato presling. Ok, vai vai vai, corri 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 corri. No, ecco, allora vabbè, non fa niente. Cerchiamo di... Vabbè, un po' di danni, ragazzi, vanno sempre... Perché ho perso il boost? mi con c'è entra. Ok. Il problema è che ho qui non gli posso andare vicino, perché sennò prendo danno. Il pene. Ok, già stiamo a 50, buonissimo. 80 va bene, però non voglio più danni. 100 pure vanno bene. Ah, e niente. Madonna. Dai, una pozione, vabbè, la posso accettare. Dai, ho perso il boost, raga, l'avrei ucciso già, mannaggia. Eh, sono gli errori, raga. Che ci vuoi fare? Almeno non lo picchi solo tu. Eh, sì. Peccato che ho già usato una fiale, alcune cose di rapa, quindi. Aspena, secondo me abbiamo quasi fatto. però il boost serve, perché almeno così lo buttiamo subito giù. Adesso non abbiamo quasi fatto. Eh, niente. Ci spezza. secondo me abbiamo quasi fatto. va in bocca. niente. Niente. Vedete, questo è il problema, raga, che io, ad un certo punto, mi perdo. Eh, e memmo già l'avrei ammazzata in due secondi. Ok, seconda fase. Contro a manifestare. Eh, speriamo. Cioè, o è first try, o ci devo mettere più tempo. il problema è che se parti nemmeno lo puoi schippare, ok, almeno. Che poi mi sa che lui perde un occhio per ogni... No. Aspena, che cazzo è sta mossa? Ecco, questi. No, il problema, raga, è quando, quando lancia, aspe. Ok, no, beh, sta roba ancora, ancora. Ok. Oh, che cazzo è... Ecco, questo non va bene. Questo non va bene. Questo non va bene, lo sto dicendo. Devo provare. Cioè, vedete, ragazzi, io... Cioè, non lo so. Cioè, vedete perché io mi incazzo? Io ho mostro i danni, io non li avrei mai presi. Come ho fatto a prenderli? Vabbè. Abbiamo perso pure il boost, vabbè. Vabbè. Il problema sapete qual è? Non è manco questo. Sui aculei il problema. Chissà quando cazzo li lancia. No. No, ti prego. L'ho detto io. Vabbè, è lontano, è lontano. Ok, ok. Ok. E raga, sorry se parlo poco. Abbiate bontà. Ok. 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 Merda. Vedete, vedete, guarda, cioè, non me lo spiego. Non richiamai proprio io. Beh, vedi, cioè, raga, dai. quando è indietreggia devo forza farmi i cazzi miei. Bisogna capirlo come boss. No, pure se riuscissi ad arrivare alla fase nuova a me, cioè, mi farebbe piacere. Devi fare focus, ma non ci riesco, è difficile. Poi questo cambia, muset ogni due secondi. Cos'è sta mossa? Oh oh. Vedi? Ok. niente. Merda. Guarda, guarda, io non posso via sti danni da imbecili. ma poi tutti sti nemici, che palle. Ok. Proprio una raga, sono troppi nemici. No, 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 vai. Ok. Dai Arriviamo a quella fase Vabbè mancano ancora 8000 fasi E' inutile raga Non voglio far più affidamento su sta roba Sui boost ecc Non c'ha senso E' inutile Cioè a me piacerebbe pure far affidamento Non voglio scaffare un cazzo Ma che è sta mossa E' ridagli No merda Ok buono Niente preso altri danni da imbecini Ragazzi ma non va la mossa Porco dio No ragazzi Ma l'ho persa Già l'ho persa ve lo dico L'ho persa L'ho persa Ve lo dico proprio già Ma è troppo Altri danni va bene Ma non è inutile Cioè è gioco a fame Cioè deve essere Gesù Cristo Per vincere Wow Ma il problema Sapete qual è che queste scene Ti fanno perdere solo la concentrazione Cioè la voglio schippare Voglio andare veloce veloce E il potere dell'amore Ti faccia impazzire Oh vabbè No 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 Vedi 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 Mi ha bloccato il pezzo del calamaro qua C'è uno Non può giocare Cos'è sta mossa Aspe Aspe Ok Adesso ti devo pensare a lui Non posso pensare a tutti i nemici No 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 Lo sapevo Ok non ho perso la vita Però ho dovuto usare la fiala Sta mossa Rega è troppo brutta Cioè guarda Oh Merda Ok Cula Eh vabbè raga ma è inutile No No raga Gliela sto regalando Gliela sto regalando No l'ho persa proprio Troppi nemici a schermo Raga Troppi nemici a schermo Ma poi non posso Cioè posso fare solo due Comunque Ma come ne posso chiamare solo due robe Due schivate Basta Fa un po' Fa un cazzo Eeeh Vabbè Va bene Vabbè Vabbè Vabbs Vabbè Vabbè Ehi raga non me ne vogliate se non parlo Non me ne vogliate se non parlo Non me ne vogliate Mi ammento un busto contro cazzo Dai Non ci credo Non ci credo ho perso il busto Colpa del gioco Ovviamente il danno più da rincoglionito lo dovevo pigliare io Ma è giusto Mamma mia questo l'odio Oh merda Merda Che palle sta bestia di merda Che te possino ammazzare Ok Ok veloce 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 No merda Oh per tutto il ca No merda Ok non fate domande C'è ancora un bel busto Eh ma tanto lo perderò Ok Mamma mia Aspetta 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 Eh ho perso il busto Vabbè raga non fa niente Ma che cazzo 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 No raga me ne frega Cosa Sarà la stream Ve le bestie Me ne fotte Proprio un cazzo Ma proprio Ma proprio un cazzo Un cazzo Frega Proprio Un cazzo Proprio No raga C'è un tumore Mi fai venire Dio cazzo Torna Torna Tch Vabbè Mo Ultima chance Allora Sentite Manca qualcuno Manca qualcuno Chi manca Ares Manca Ares Manca Ares Non ce la faccio Raga Non ce la faccio Non ce la faccio Non credo di farcela Ma voglio scompare Raga C'è io Io C'è ragazzi Dai Capite perché Non si può fare Stavate Eh no No raga Capite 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 perché Non si può giocare Raga Perché io La vita Non la posso Riprendere Senti Che gioco Di merda Però Eh niente Ce la devo pensare Lui a questo Ultima chance Ultima chance Servirebbe un'armata Eh vabbè Raga Allora No, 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 raga, vi giuro, stasera mi faccio bannare Ma poi dico io, dico io Ma mettete un Cristo di checkpoint Cioè, dammi un checkpoint, pure con la stessa vita, ma dammi un checkpoint Boh, vabbè Mi sono rotto già il cazzo, ragazzi, mi sono rotto già il cazzo E sto giocando in merda Vedo l'ora di disinstallare Mamma mia Non sai come utilizzare il tuo potere Non sai come utilizzare il tuo potere Non sai come utilizzare il tuo potere Scorcio pure di fare sta roba ormai Ma io so bene perché poi inizio a perdere di più Perché mi scoccio, mi rompo il cazzo Mi rompo il cazzo Eh, capisci, arrivare a metà è tanto Beh, proviamo Se riuscissi a fare almeno le prime due Senza problemi Cioè, siamo a posto Le prime due, non chiedo tanto Le prime due fasi Perfect Cioè, già Già sarebbe un traguardo Io se riuscissi ad avere un bel boost Io a questo lo ammazzerei in due secondi Ma non riesco Perché deve succedere sempre qualcosa che va contro di me Tipo questo Vabbè, giù, ma ho provo a fare focus Cioè, questa è sempre una cazzata da studiare No, ho perso il boost Mannaggia Cristo Ma ci mettiamo tre ore Di nuovo Oh, ma lo dillo Dillo che ce l'hai con me, gioco Dillo che ce l'hai con me Salve, più a danno No, ma ce l'ha con me il gioco, ragazzi È palese Cioè, a quest'ora già l'avrei finita Da sta parte Guarda, si blocca il cazzo di piede Il piede mi blocca Cioè, raga Ma io sta roba non la concepisco Il piede ti blocca Non perdere il boost Ok Frecce che non scoccano subito Vabbè Finalmente Prima fase Perfect Prima fase Prima fase Il boost è a tempo E lo so che è a tempo Ma io cerco di far velocemente Ma scade Se ci avessi il boost Io a questo l'avrei ammazzato da mo Mo già inizia bene la parte un po' più complessa Ecco Vabbè Primi danni Vabbè, non fa niente Non ti blocca Fa niente Che ho preso danno Fa niente Cazzo, inizia ad usare pure il boost Tanto Non cambiano niente Magari come possono servire a qualcosa Anzi, uso le rape Ok Non pozioni Ma rape Ok, il boost è 36 Ok, i danni li ho presi Fa niente Il boost è 47 Raga, devo arrivare almeno a 100 Ho pure qualcosa in più No, devo arrivare a 100, raga Non perdere il cazzo di boost Di nuovo Di nuovo 120, ok Guarda il boost quanto è bello Se ce l'avessi pure nelle altre fasi, no? Raga, è quasi crepato Fidatevi Mamma mia Vai, concentrazione Concentrazione Perfetto Seconda fase Un danno Allora Hermes, Efesto Afrodite Athena Manca Ares E basta Mo' Mo' diventa già tosto Mo' diventa tosto Mo' chi fa? Eh, mo' richiamo a questi Questo è già il problema Vabbè, pensiamo a lui Il problema è che Lui c'ha dei moveset Stronzi Questo è il problema Cos'è sta mossa? Non che sta richiamando Eh, vedete? Io ho quanti Eh, questo è tosto Ok Eh, vedete, vedete Perché vi dico che è tosto Ok Comunque bisogna imparare Semplicemente i moveset Però vedete Attenti Ragazzi Ragazzi Io mi sta pervenne qualche malattia Mi sta pervenne qualche malattia Io sti danni Non li dovrei prendere Ma li prendo Per colpa del gioco di merda che è Che fai mo' Ok Ma devo stare lontano Perché questo ad un certo punto Caccia gli aculei C'è lo devo stare attento A lui A questo C'è capito qual è il problema Ecco Vedete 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 Io mi ho sti danni Io ho sti danni Li ho presi Per colpa di Storin Incoglionito Figlio di una merda Aculei Aculei Pozione Per forza Senti Io ho provato Ammazzarlo Niente No ragazzi Vedete Vedete Io mi sto rincoglionendo Per colpa di questi qua Io mi sto rincoglionendo Per colpa di questi qua Vediamo Ecco vedete Già sta fase è andata Malissimo Ma male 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 Però vabbè Dai sono morti quelli Magari Non romperò più il cazzo Magari ci riusciamo Dunque c'ho altre sette pozioni C'ho ancora la vita Quindi dai Stay positive Stay positive Eccola però Stay positive Vai Ragazzi Non cago la chat Ve lo dico Però Se fate Se mi Cioè se mi followate C'è una preghiera Aculei Si Meno male che non mi acchiappa Eh ho perso il boost Però vabbè Non fa niente Meglio perdere il boost Che perdere la vita Perché Questo te ammazza Eh Morfa Ritorna in vita A questi Di nuovo a quei due No Vedete qual è il problema Cosa è sta mossa Eh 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 No merda Ok Uno l'ha ucciso stesso Lui Bravissimo Ma ragazzi Ma questo Non si può parare Questo Cioè Io non lo so Cioè Guardate Porco Dio No ragazzi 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 io vi giuro Su Gesù Cristo Io premo il tasto Per No ragazzi Questo gioco è proprio Per ritardati Io premo il tasto Per andare Cioè per scattare Non scatta Ma lo sei rincoglionito Sta per dire L'altra parola Mi sta per scappare Ragazzi mi sta per scappare Ce la faccio più Questo gioco di merda No mi sta per scappare Ragazzi me ne premo un cazzo Troppo stupido Ragazzi Io premo il tasto Cioè Non lo so Non lo so Eh Sono ritornati Ragazzi mi sono rotto il cazzo Non li uccido più a questi Tanto Che li uccido Non li uccido Comunque i danni Me li piglio Quindi che cazzo Cioè Che mi interessa a me Ecco Stai tornando in vita Il fratello là Del cazzo Ah no È uscito questo Mamma mia E' inutile Che bello Sono morto praticamente Ecco Perfetto Beh raga Io onestamente Caricherei già la partita Perché tanto è persa Tanto è inutile Troppo stupido Troppo stupido Troppo stupido Troppo stupido Troppo troppo stupido Questo gioco non è difficile È stupido È stupido Lo scatto non va Vabbè Ne mancava questa Vabbè Ok C'è speranza Afrodite Pochi manca Allora Allora Manca Atena Ares Ares Ragazzi Noi ad Ares Non ci siamo mai arrivati Quindi figuriamoci Ragazzi ma Vi giuro Se va male Io Probabilmente Me lo strimo da solo Perché non posso Cioè Che devo fare Che devo fare Che devo fare Secondo voi Io Cioè Ce la sto mettendo tutta Ma è proprio il gioco Che va contro di me È troppo stupido Viene male che qua giù Non metti app Però Ma c'è di nuovo questo Vabbè Cioè Ragazzi Ma com'è possibile Come cazzo È possi Vabbè Già ha rotto il cazzo Ho perso pure il boost Vabbè Guarda Questa Eh Questa pure è fastidiosa Questa Questa mossa Cioè Sono tre Ragazzi Sono tre Cioè Non so A chi devo guardare Ma dammi un cazzo Di boost Fammi essere più forte Cioè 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 Almeno contro Cioè Dico io Spero Questo è buono Ma Ragazzi Ragazzi Veramente Veramente È stupido Questo gioco Wow Vabbè Vabbè Mi sono Che mi mandi TikTok No no Non rompere Cazzo Togliti Madonna che cù Alessia Rende Infatti Ok L'ammazzo Eh ma Ammazzarli Non è un bene Raga Oh ma Ha rotto il cazzo Vi giuro Sta mossa Ha rotto il cazzo Ma che noia No Aspetta No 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 A cule A cule A cule Scappa Muoviti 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 Mi becca Vabbè Un po' Dai Vabbè Un po' Senti Lo accetto Finché un po' Lo accetto No ragazzi Di nuovo Ma ora Ma ora è finito Di farla Eh raga Ho sbagliato Col tasto Mi sono rotto Il cazzo Ragazzi Sto da mezz'ora Mi sono rotto Il cazzo Il cazzo Il gioco Madonna Ma è normale Che uno si rompa Il cazzo Non va un cazzo Come dico io C'è una cosa Non va Non va niente In sto gioco Niente Comunque Quando fa la posa Vabbè Quando fa la posa Da gentleman Sta per fare Giacule Perso il boost Eh Vabbè Ma pure Sta parte È difficile È pieno di roba Sede in due Ragazzi Guarda quanti danni Quanti danni Che ho preso Wow Veramente Sono veramente Felicissimo Wow Sono felice Ho preso tantissimi danni Yeah No Di nuovo lui Ippogrifo Ragazzi Ippogrifo Perfetto No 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 Allontanati Vabbè Ragazzi Cristo Ma sta zoccola Pure è lenta Però Sì ragazzi Ma non se poggio C'è Ho becco i danni Dai cosi fermi C'è I polipetti Sono morto Ragazzi Sono morto Sono morto Sono morto Pogliti Allora Ragazzi È lei No è lei Vabbè Sono morto Vabbè Ci sta Di nuovo Vabbè Io ho premuto il tasso Per fare la mossa Non l'ha fatta subito Vabbè Tanto che Perfetto Scatto inutile Non serve a niente Toglietelo lo scatto Tanto non serve Perfetto Lo scatto Continuo a dire Che non serve a niente Ragazzi Lo scatto Non lo mettete Nei videogiochi Tanto non serve Ma poi Puoi fare La prima La prima La seconda Fase Perfetta Ma comunque Ti incula il gioco Devi morire In un certo senso Tanto Ragazzi Io vi giuro Me la sto giocando Ma posso anche Non giocarmela Tanto ho perso Cioè Voi lo dico L'ho persa Non ho vite Cioè C'ho C'ho Praticamente Come si chiama Come si chiama C'ho La Resurrezione Avvenuta Perché ragazzi Ovviamente Lui Semplicemente Scende E tu muori Cioè Ragazzi Lui è Praticamente Sceso Non è uscito Manco La parte Rossa Che di solito Quando esce La parte Rossa Vuol dire Che Insomma Che lui Ti fa Danno Qui non è uscito La parte Rossa Però C'ho preso Lo stesso I danni Che felicità Questa Ovviamente Sono ricomparsi I nemici Ma Come mancare Ragazzi Ok Ok Ragazzi Ma è inutile È inutile Pure giocarcela Cioè Non ho vita Non ho vita Non ho vita Cioè Ma la gioco Ma ragazzi Ce la giochiamo Per modi di nuovo Giuda Quanto tempo sto Lei Eh ragazzi Se va male Io devo staccare Certo Non posso staccare Eh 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 Aspetta Cioè Mi sono bloccato De nuovo Col piede Là dentro Non so Come devo fare Ragazzi Io non so Come devo fare Con questo gioco Di merda Si blocca Il piede Là dentro Cioè Ovviamente No c'abbiamo Shrek Fiona Ciuchino Tala gang Ho perso il boost Vabbè Non fa niente Tanto ragazzi Ti ripeto Sono morto Cioè Io gioco per giocare Ma che gioco fa Cioè Ce l'ho tutti qua Non so Non so Manco io Come ho fatto Scomparso Allontaniamoci Merda Eh Guarda Sono morto Stranamente Non ancora Beh Ultima chance Sparito Di nuovo Ok Guarda Ragazzi Ripeto Sto giocando Per giocare Ma Vabbè Wow Io non so Quante volte Ci posso riprovare Ma Io ho perso Ho perso Ho perso La concentrazione Ormai Perché tanto Sono morto Che mi concentra A fare Cioè Ragazzi Devi andare In partita Con ventifiale Oh frate Cioè Come fai Senti Provo a fare Una cosa Vabbè No Meglio di no Dai Che Sennò Poi È noioso Che senso C'ha Togliere La web E Mutarmi No Niente Niente Non Porto Vediamo Vediamo Se riusciamo a fa A meno Le prime due Me le fai fa Perfette Cioè Ragazzi Già Sono morto Già Sono morto Già Sono morto Io non so Ragazzi Mi viene da ridere Mi viene da ridere No Giù È inutile Tanto perdo Lo stesso Tanto La web Sta lì Ma non Ci faccio Manco Cosa Cioè Io ho pure Tutta Sta vita Eppure Perdo Cioè Ma Cazzo Ma la vita È inutile Ormai In sto Gioco Tanto Mezzo colpo Perdi Due Dite Gioco Per Incoglioniti Per Di altro Che Quella parola È molto Vicina Cioè Sono molto Vicina Da Dirla Dai Fai La mossa Della Frustina Bravo Fai La Frustina Posso? Vai Andiamo Dai Iniziamo Vai Per poco Non mi Beccava Senti Non guardo Più la Chat Basta Devo Devo Provare A far Full Focus Ci Provo Non Basta Sicuro Niente Ma Ci Provo Guarda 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 Vedete Si blocca Il personaggio Vicino al piede Ma non è Normale Sta Roba Ma Quale Cioè Ma manco Negli indie Succede Sta Roba Che Personaggio Si blocca Colpire Non lo so Manco Negli indie Succede Negli indie Ragà Questo Probabilmente Sarà N indie Sto Gioco Ma Non Possibile Manco Che cazzo L'ha Il prodotto Succede Ecco Già Sta fase Si stava Fado Sta Mamma mia Che culo Guarda Io ho tolto Tanto Di vita Si Si Vabbè La morte Di fosforo Già Ad esempio Se qui al posto Di Hermes Ci stava Che ne so Tipo Afrodite Cioè Tutti e quattro Ok Cioè Avevamo già fatto Vabbè No Mi devo concentrare Dai Mi spiace Vi cagherò poco Ma Capiatemi Ragazzi Io lo sapevo Vi giuro Io lo sapevo Che succedeva Sta roba Ti prego Non sparire Vabbè Almeno il busto Non è sparire Ho perso un po' Di vita Vabbè Non fa niente Io lo accetto Finché è poca A me va pure bene Ma pure prima Prima ho perso Un Ho preso Un danno In questa parte E vabbè Non devo parlare Fatemi fa Un danno Grazie a tutti Cioè non ho capito, il primo è festo quindi Vabbè infatti in realtà qua non piglio danno Eh sta mossa è tosto No raga Eh sta mossa io non Non lo so Vabbè Ma io devo schivare i colpi sui e i colpi di quei tizi Va bene Va bene va bene va bene A me mi sembra abbastanza logico Vabbè zitto zitto Roberto zitto Gioca Non capisco perché ho perso il busto Vabbè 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 Meno male che mi sono allontanato Io lo sapevo Io lo sapevo Si è messo in posa con la mano Io già lo sapevo che faceva sta roba Vai Vabbè A Vabbè Grazie a tutti. No ho perso il boost. Per colpa proprio sua. Ti prego. L'ho perso. Ho perso il boost. Vabbè. Non è colpa mia però. Non è colpa mia. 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 che il potere dell'amore ti faccia impazzire non vincere un saccante duro del pianeta Grazie a tutti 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 Grazie a tutti